Grazie a tutti Ma dietro, ci sarà nascosto dietro l'armadio Intelligenza pura, proprio Io ne avrò visti di intelligenti Ma tu sei proprio il peggiore Cioè manchi migliore, il peggiore, sì Scomparso, eh Ma non è scomparso il deficiente Sta andando sull'acqua Giustamente si è salito Si è buttato in acqua Cioè lì fa le flessioni Ma è proprio deficiente Metti che uno fa una curva brusca E lo colpisce E vabbè, come al solito Ce n'è di gente Deficiente Ma non un po', assai Ho preso una leggera scorciatoia Ma è quello che si fa nella vita Ecco, l'ho mancata malissimo Come anche questa L'ho mancata malissimo Non so se abbiamo accorciato la Uo, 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 uo Attenzione all'acqua Si toglie dai piedi Spero che sia il padrone del negozio Perché Se no È preoccupante la situazione Ma vabbè Te lo faccio vedere io Ecco Dorma Sonni tranquilli Oh oh Sto Deficiente Non ha finito di vivere Ecco Ha macchiato Eh, è un tocco di classe quello Sembra quel quadro Ehm Francese Che non mi sto ricordando Ah, della crua Intendo il pittore Voglio dire Al pericolo Se ne sono andati tutti Cioè Non è che hanno aiutato Il ragazzone Lì No Al pericolo Ehm Sono buono È male Dovete aiutare La povera gente Che è in pericolo Ciò che dovrei fare io Ma vabbè Io invece metto in pericolo La gente La faccio catina Stop it I cani Sono strani In questo gioco Abbastanza Ma se Basta che la facciamo finita Ma che fanno questi qua Ma vedi che Un altro che fa Cioè che la Che la gente qui È stranissima Non è che è strana È stranissima Tipo questi Quello con la chitarra Se ne va Qui in giro Questo mo Mi raggiunge Fa Non sedere tanto Che sta a fare La moto Dov'è finita? Beh perlomeno Dovrei essere Assicuro qui Cioè si vede solo il cappello Sono ben Mimetizzato Ma così non sembra Perché appunto Sto morendo Fantastico? Certo Fantastico In acqua Almeno ci laviamo Il cane Ecco Direttamente Proprio dentro Dentro la moto Cioè manco dentro Al negozio No Dentro la moto Dovreste farvi i fatti vostri Calmi bimbi No Questi non muoiono E nemmeno quelle cannonate Agente potito Oh ma questo che è Non muore Vi faccio vedere Io i sorci verdi Sì sì Attenzione al motorino Perché l'ho pagato Bravo cane Alla riscossa Mocca voi No Sorto di ciccione Che sì però Adesso capisco Perché non venivi Trafitto Nemmeno da un proiettile Cioè una sorta di panza Lei con sta ambulanza Che cerca di fare Lo sportello Si è chiuso da solo Cioè Super automatico Sto cusso Esca fuori E metta le mani in alto Entro dentro Quanti ombrelli Hai diventato un negozio Di ombrelli Ombrelli Tutto a un euro Di錯io Così Ciao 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 Così Ciao Ciao Grazie a tutti